i due soliti noti hanno colpito ancora, ahimè. I carabinieri stanno facendo un grandissimo lavoro, li stanno incastrando e ci saranno insomma, sicuramente delle conseguenze serie per questi due che, alterati ogni volta sotto effetto di sostanze stupefacenti, commettono queste violenze che sono assolutamente inaccettabili. Inseguito e colpito alla testa con una spranga. A Mogliano Veneto cresce la preoccupazione dopo l'ennesima aggressione. Sabato notte un 25enne moldavo, dopo un breve diverbio, è stato rincorso da due giovani, accerchiato e colpito alla testa con una sbarra di ferro. Gli aggressori sono poi fuggiti, lasciando il ragazzo ferito in strada. Ho sentito delle urla delle persone che appunto si stavano, come si dice, si stavano menando e sono andati avanti per circa 5 minuti fino a che poi non è arrivata una guardia della CDS. Allora i ragazzi sono scappati, l'ambulanza è arrivata circa dopo 20-25 minuti, i carabinieri circa dopo una quarantina. E da quel che si è capito sembrerebbero essere sempre i soliti due ragazzi che stanno causando problemi. Un'escalation che segue quanto accaduto solo pochi giorni prima, quando 3 persone erano rimaste ferite in una serie di aggressioni tra la stazione e il centro. Lì hanno aggredito l'aiuto cuoco che è finito in ospedale. Qui seduto vicino a noi c'era un signore che è intervenuto a cui è stato picchiato e è finito in ospedale con la testa aperta. Abbiamo chiesto l'intervento di ambulanza, carabinieri. Questi ragazzi stavano scappando tirandoci dietro oggetti, dopodiché sono tornati con un'altra coppia, un ragazzo e una ragazza, e hanno aggredito anche i miei amici, hanno tirato un pugno in faccia alla mia amica e hanno picchiato poi il suo ragazzo che è intervenuto per difenderla. Il sindaco Davide Bortolato ha ricontattato la prefettura chiedendo la convocazione di un tavolo sulla sicurezza. L'obiettivo è ottenere un potenziamento delle forze dell'ordine sul territorio. Sarebbe bello avere una tenenza a Mogliano perché assicurerebbe maggior presenza di forze dell'ordine, specialmente nella zona della stazione. Ci sono stazioni che hanno meno utenti di Mogliano, qui nel Veneto, che hanno addirittura un presidio fisso della Polfer. Averlo anche a Mogliano sarebbe il massimo.